dice così il brano: purificatevi del vecchio lievito per essere una nuova pasta, come già siete senza lievito, poiché anche la nostra Pasqua, cioè Cristo, è stata immolata. Amen? Vi leggo ancora una volta. Purificatevi del vecchio lievito per essere una nuova pasta, come già siete senza lievito, poiché anche la nostra Pasqua, cioè Cristo, è stata immolata. Amen. Amém. Facciamo una preghiera. Padre, nel nome di Gesù Cristo, adesso noi faremo la meditazione nella tua parola, Signore. Come sempre, aiutaci a capire. Aiutaci, Signore, nella strada che faremo verso la conoscenza della tua volontà, dei tuoi principi, della tua parola. Aiutaci, Signore. Guidaci, Signore. Noi ci sottomettiamo a te, alla tua grazia, alla tua misericordia, perché possiamo veramente capire tutto ciò che tu vuoi condividere con noi in questa sera, Padre, nel nome di Gesù Cristo. Amen, Gesù. Amen. Fratelli, noi viviamo in un sistema chiamato sistema capitalista. Irmãos, nós vivemos num sistema chamado sistema capitalista. E vivendo in un sistema capitalista, tutto che facciamo gira sempre sul discorso di soldi. E i negozi, gli affari sempre parlano di soldi. Os negócios sempre falam de dinheiro. E noi stiamo vivendo questo weekend che è chiamato il weekend della Pasqua. E nós estamos vivendo esse final de semana que se chama o final de semana de Páscoa. E quando arriva una festa così importante, più che altro una festa religiosa, E quando chega uma festa assim importante, além de tudo uma festa religiosa, è normale che in un mondo capitalista si pensa sempre in affari. é normal que o mundo capitalista pensa sempre no trabalho. Quindi noi dobbiamo capire il senso della Pasqua, Então nós devemos entender o sentido da Páscoa, perché se no possiamo anche noi crollare nel senso della Pasqua. senão podemos até mesmo nós cair no sentido da Páscoa. Perché noi ci sbagliamo a volte in pensare che Pasqua Porque nós erramos às vezes em pensar que a Páscoa riguarda soltanto a coniglio quer dizer apenas coelho e riguarda soltanto alle uova di cioccolata. e significa apenas o ovo de chocolate. Ma la vera Pasqua, secondo la Bibbia, non c'entra assolutamente nulla con questa cosa. Mas a verdadeira Páscoa, segundo a Bíblia, não tem nada a ver com essas coisas. Davvero devo dire che questa idea di coniglio nella Pasqua Verdadeiramente tem que dizer que essa ideia de coelho na Páscoa è una idea del paganesimo delle persone pagane. é uma ideia do paganismo, das pessoas pagãs. Perché aveva una festa che si celebrava Porque tinha uma festa que se celebrava dopo l'inverno con l'arrivo della primavera, depois do inverno, com a chegada da primavera, che è il momento che si credeva che la vita si rinasceva. que é o momento em que se cria que a vida renascia. Per questo celebravano con il simbolo del coniglio, Por isso celebravam com o símbolo do coelho, che è il simbolo della fertilità. que é o símbolo da fertilidade. È vero che tutti dicono che i conigli si moltiplicano sempre, vero? É verdade que todos dizem que o coelho se multiplica sempre. Quindi il coniglio si diventò allora il simbolo della fertilità e della vita. O coelho então virou o símbolo da fertilidade e da vida. Era comune in questa festa della Pasqua, Era comum nessa festa da Páscoa, nel periodo del Medievo, no período da medievo, in che le persone scambiavano le uova, ma le uova proprio di galline. que as pessoas trocavam o ovo, propriamente o ovo de galinha, Perché le uova significava la vita. porque o ovo significava vida. E da questa cosa qua gli esperti in affari E dentro disso, os inteligentes de negócios hanno approfittato per condividere allora la idea di coniglio che depone le uova di cioccolata.
Aproveitaram então para colocar a ideia do coelho que põe o ovo de chocolate. Ma la Pasqua nella Bibbia non c'entra assolutamente nulla su questa cosa. Mas a Páscoa na Bíblia não tem nada a ver com essas coisas. La parola Pasqua A palavra Páscoa è una parola dall'ebraico Pesach, é uma palavra do hebraico Besaka, che significa passare oltre. que significa ir além. Significa, ossia, passare sopra. Significa, ou seja, passar por cima. È stata una parola usata dal proprio Signore nella sua parola, É uma palavra usada do próprio Senhor na sua palavra. quando Israele è stato liberato dalla mano degli egiziani. Quando Israel foi liberado das mãos dos egipcianos. La Bibbia dice che Dio un giorno ha detto a Mosè, A Bíblia diz que dia Deus falou a Moisés, dicendo così: raduna il popolo di Israele, dizendo assim, junta o povo de Israel, erano schiavi nell'Egitto, era um escravo no Egito, e Dio ha detto a loro: ammassate un agnello, e Deus falou para eles, matem um cordeiro, prendete il sangue di questo agnello pegue o sangue desse cordeiro e passate nella porta delle case. e passe na porta das casas. E succederà che quando io visiterò l'Egitto E acontecerá que quando eu visitarei o Egito, per ammassare i suoi primogeniti, para matar os primogênitos, succederà che la casa che avrà il segno del sangue acontecerá que na casa que tiver o sinal do sangue, non sarà colpita dalla maledizione. não será atingida pela maldição. Sarà la Pasqua del Signore. Vai ser a Páscoa do Senhor. Io passerò oltre, sopra la casa che è segnata col sangue. Eu vou passar por cima da casa que está marcada com sangue. Potete capire la idea, fratelli? Sì o no? Questo agnello dovrebbe essere un agnello perfetto. Esse cordeiro deveria ser um cordeiro perfeito. Non si poteva prendere qualsiasi agnello. Não poderia pegar qualquer cordeiro. Si doveva versare il sangue, Devia derramar o sangue, passare sulla porta della casa, passar na porta da casa, dopo mangiare questo agnello insieme. depois comer esse cordeiro insieme, juntos. Quindi questa è stata istituita la Pasqua del Signore. Então essa foi instituída a Páscoa do Senhor. Il giorno in cui Dio O dia em qual Deus visitò l'Egitto visitou o Egito con la maledizione e la morte, com a maldição e a morte, ma ha risparmiato il popolo di Israele. mas guardou o povo de Israel. Amen, fratelli. Quindi nella Bibbia la Pasqua Então na Bíblia a Páscoa ha questo senso, tem esse sentido, che è un senso di liberazione. que é um sentido de liberação. Vedete che non c'entra nulla con cioccolato, Veja que não tem nada a ver com chocolate, che non c'entra assolutamente nulla con coniglio. que não tem nada a ver com coelho. Amen o no amen? Quindi la Pasqua nella Bibbia Então a Páscoa na Bíblia è qualcosa di speciale é algo especial che riguarda la nostra vita. que tem a ver com a nossa vida. Perché tutta questa storia che è successa con Israele Porque toda essa história que aconteceu com Israel era un esempio di quello che succede anche con noi per mezzo di Cristo. é um exemplo daquilo que acontece com nós por meio de Cristo. Amen. L'Apostolo Paolo scrisse ai Corinzi Apóstolo Paulo escreveu aos Coríntios che Cristo diventò la nostra Pasqua. que Cristo se transformou na nossa Tu Páscoa. puoi dire gloria a Dio per questo? E la domanda è: come mai, pastore, che Cristo si diventò la mia Pasqua? E a pergunta é, como assim, pastor, que Cristo virou a nossa Páscoa? Io voglio lasciarvi qualche appunto stasera. Eu quero deixar alguns pontos esta noite. Perché che Cristo è la nostra Pasqua? Por que Cristo é a nossa Páscoa? Amen, fratelli e sorelle. E la prima cosa che io imparo è che Cristo è la nostra Pasqua E a primeira coisa que eu aprendo que Cristo é a nossa Páscoa, perché Egli è l'unico che ci dà la vera liberazione. porque Ele é o único que nos dá a verdadeira libertação. Amen. Amen, fratelli. La Bibbia dice nella lettera ai Colossesi, A Bíblia diz na carta aos Colossenses, nel capitolo 1 no capítulo 1 e il versetto 13, e versículo 13, dice che Gesù disse que Jesus ci ha trasportati nos transportou dell'impero delle tenebre
dallo impero delle tenebre do meio no império das trevas e ci ha portato e nos trouxe al regno del suo figlio amato. no reino do seu Filho amado. Cosa vuol dire questo? O que eu quero dizer com isso? Io penso che Dio mi ha liberato di Satana. Eu penso que Deus me livrou de Satanás. Io penso che queste tenebre sono i demoni. Eu penso que essas trevas são os demônios. No, la Bibbia dice Não, a Bíblia diz che questa liberazione, que esta libertação, che questo impero delle tenebre que esse império das trevas non riguarda alle tenebre nel senso satanico, não tem nada a ver com as trevas do sentido satânico. ma Dio ci ha liberati Mas Deus nos libertou dell'imperio delle tenebre do império das trevas che era dentro di noi, que estava dentro de nós. che noi eravamo schiavi dei nostri peccati, Que nós éramos escravos dos nossos pecados. che facevamo la volontà dei nostri desideri, Que fazíamos a vontade dos nossos desejos. ma che per mezzo di Cristo Mas que por meio de Cristo noi siamo stati trasportati nós fomos transportados a un regno di amore a um reino de amor. e non siamo più schiavi ai nostri sentimenti. E não sermos mais escravos dos nossos sentimentos. Amen, fratelli. Quindi l'amarezza non può più vivere dentro di te. Então a amargura não pode mais viver dentro de você. L'odio non può più vivere dentro di te. O ódio não pode mais viver dentro de você. E questa parola che siamo stati liberati E essa palavra que fomos libertos è lo stesso senso quando Israele è stato liberato dall'Egitto. é o mesmo sentido de quando Israel foi liberto do Egito. Quindi Cristo si diventò la nostra Pasqua, Então Cristo virou a nossa Páscoa, perché è stato Lui a liberarci da noi stessi, porque foi Ele que nos livrou de nós mesmos, dei nostri sentimenti, dos nossos sentimentos, sentimenti caduti in peccati. sentimentos caídos em pecados. La Bibbia dice che i nostri pensieri A Bíblia diz que os nossos pensamentos erano pensieri delle tenebre. eram pensamentos das trevas. L'odio era una cosa che era normale per noi. O ódio era uma coisa que era normal para nós. Il desiderio di omicidio era una cosa normale dentro di noi. O desejo de homicídio era uma coisa normal dentro de nós. Quindi tutte quelle cose cattive che nascono nel cuore umano, Então todas aquelas coisas ruins que nascem no coração humano, tu sei stato trasportato da questa cosa. tu fosse transportado dessas Amen, coisas. fratelli. Tu puoi dire gloria a Dio per questo? Queste cose non possono più avere potere sulla tua vita. Essas coisas não podem mais ter poder na vossa vida. Anche perché in Colossesi quando Paolo dice siamo stati trasportati, Até mesmo porque em Colossenses, quando Paulo diz que nós fomos transportados, la idea qua è una idea in senso geografico proprio. a ideia aqui é uma ideia do sentido geográfico propriamente. Parla del tuo status perante Dio, davanti a Dio. Fala do teu status diante de Deus. Tu non appartieni più ai tuoi propri sentimenti cattivi, Tu não pertence mais aos teus próprios sentimentos ruins, ma tu sei stato trasportato per una nuova vita in Cristo. mas tu fosse transportado para uma nova vida em Cristo. Quindi Cristo è la mia Pasqua, Então Cristo é a minha Páscoa. perché io non sono più schiavo dai miei propri sentimenti. Porque eu não sou mais escravo dos meus próprios Tu puoi dire gloria a sentimentos. Dio per questo? Puoi dire gloria a Dio per questo? Tu non sei più schiavo nel tuo mondo dall'Egitto. Tu não és mais escravo do teu mundo do Egito. Adesso tu sei stato liberato. Agora tu fosse liberado. Dio ha fatto questo per te per mezzo di Cristo. Deus fez isso para você por meio de Cristo. È difficile perché a volte noi pensiamo che quando si parla delle tenebre, É difícil porque nós pensamos que quando se fala das trevas, pensiamo subito solo in Satana, pensamos imediatamente em Satanás, all'inferno, no inferno, ai demoni aos demônios e che noi siamo buoni. e que nós somos bons. No, ma Paolo ha detto così, Não, mas Paulo disse assim, che noi siamo stati trasportati. que nós fomos transportados, Noi eravamo in quello modo di pensare nostro, nós estávamos ali naquela maneira de pensar nossa, ma Dio ci ha portato a un nuovo regno. mas Deus nos levou a um novo reino. C'è una cosa particolare che voglio mettere in evidenza. Tem uma coisa particular que eu quero colocar em evidência. Paolo fa uso di due parole in Colossesi. Paulo faz uso de duas palavras em Colossenses. Lui ha detto, Dio ci ha liberati dell'impero Ele disse, Deus nos livrou do império e ci ha trasportati a un regno di amore. e nos transportou a um reino de amor. Guardatemi un attimo.
Olha para mim um pouco. Impero è una cosa che tu devi obbedire per forza. Império é uma coisa que tu tens que obedecer propriamente. Tu eri proprio sottoposto all'impero delle tenebre. Tu eres próprio colocado debaixo das ordens do império. Ma adesso tu sei stato trasportato a un regno. Mas agora tu fosse transportado a um reino. Sai perché? Sabe por quê? Perché adesso Dio non vuole essere un dittatore nel tuo cuore. Porque agora Deus não quer ser um ditador no teu coração. Era un dittatore nel tuo cuore il proprio peccato che era in te. Era um ditador no teu coração o próprio pecado que tinha em você. Ma adesso non è più Dio un dittatore nel tuo cuore. Mas agora Deus não é um ditador no teu coração. Dio ti ha trasportato al regno di luce, Deus nos transportou a um reino de luz, a un regno di amore. a um reino de amor. Adesso tu vivi un regno. Agora você vive no reino. Tu sei un suddito di questo regno. Tu és um súdito desse reino. Puoi dire gloria a Dio per questo? Vi lascio una seconda cosa stasera. Nos deixa uma segunda coisa esta noite. Perché che Gesù è la mia Pasqua? Por que Jesus é minha Páscoa? Perché Lui è il vero agnello di Dio offerto per noi. Porque Ele é o verdadeiro Cordeiro de Deus oferto para nós. Amen. Lui è stato l'agnello di Dio. Ele foi o Cordeiro de Deus. Giovanni Battista, mentre predicava alla riva del Giordano, João Batista, enquanto pregava na beira do Jordão, lui gridava così, ele gritava assim, mentre passava Gesù in mezzo alla folla. enquanto passava Jesus no meio da multidão. Ecco l'agnello di Dio Eis o Cordeiro de Deus, che toglie via il peccato del mondo. que tira o pecado do mundo. Quel popolo che ascoltava Giovanni Aquele povo que escutava João capiva esattamente quello che intendeva Giovanni. entendia justamente aquilo que queria dizer Giovanni. Ecco l'agnello di Dio. Eis o Cordeiro de Deus. Ecco l'agnello pasquale di Dio. Eis o Cordeiro Pascual de Deus. Quello è l'agnello che sarà sacrificato per l'umanità. Aquele é o Cordeiro que vai ser sacrificado pela humanidade. Perciò che là nel Vecchio Testamento, Por isso que lá no Velho Testamento, Esodo capitolo 12, Êxodo capítulo 12, quando Dio ha creato la Pasqua, quando Deus criou a Páscoa, Dio ha chiesto che l'agnello che doveva essere sacrificato dovrebbe essere un agnello perfetto. Deus disse que o cordeiro para ser sacrificado deveria ser um cordeiro perfeito, Perché era una simbologia del nostro Signore Gesù che è il vero agnello perfetto per noi. porque era uma simbologia do nosso Senhor Jesus, que era o cordeiro perfeito para nós. Potete capire la idea, fratelli? Lui è l'agnello di Dio Ele é o Cordeiro de Deus, che è andato in quella croce, que foi naquela cruz, che ha subito quella sofferenza. que passou por todo aquele sofrimento, E Lui è la garanzia e Ele é a garantia della tua liberazione. da tua libertação. Il suo sangue, O seu sangue, così come nel Vecchio Testamento, assim como no Velho Testamento, che si prendeva il sangue dell'agnello que se pegava o sangue do cordeiro e si passava alla porta, e colocava na porta, così il sangue di Cristo assim o sangue de Cristo è stato versato per fede. foi derramado por fé. E quando tu credi in Cristo come l'agnello di Dio, E quando tu crê em Cristo como Cordeiro de Deus, il tuo cuore è segnato col sangue di questo o agnello. teu coração é marcado com o sangue desse E cordeiro. nel giorno che viene il Signore E no dia que vir o Senhor per giudicare questa terra, para julgar nessa terra, Lui passerà oltre la tua vita, Ele vai passar por cima da tua vida, perché tu hai il segno dell'agnello. porque tu tens o sinal do Perché tu sei cordeiro, stato segnato col sangue di questo agnello. porque tu fosse marcado com o sangue desse cordeiro. Perciò che Giovanni gridava, ecco l'agnello di Dio, Por isso que João gritava, eis o Cordeiro de Deus, che toglie via il peccato del mondo. que tira o pecado do mundo. Ecco l'agnello di Dio, Eis o Cordeiro de Deus, che ci dà la vera liberazione eterna. que te dá a verdadeira libertação eterna. Tu puoi dire gloria a Dio per questo? Questo è l'agnello di Dio. Esse é o Cordeiro de Deus. Lui è il vero agnello. Ele é o verdadeiro Cordeiro. Tu devi guardare Lui. Tu tens que olhar para Ele. Pastore, ma non ho sacrificato Cristo. Pastor, mas eu não sacrifiquei Cristo. Ma quando tu hai fede nel suo sacrificio, Mas quando tu tens fé no seu sacrifício, tutta la sua opera in quella croce toda a sua obra naquela cruz è versata come benedizione nella tua vita. é derramada como bênçãos na tua vida. Alleluia, tu puoi dire gloria a Dio per questo. Una terza cosa che ho imparato perché che Cristo è la mia Pasqua. Uma terceira coisa que eu aprendo porque que Cristo é minha Páscoa. Perché la sua resurrezione Porque a sua ressurreição
mi dà la certezza me dá a certeza della mia giustificazione. da minha justificação. L'Apostolo Paolo scrisse ai Romani O apóstolo Paulo escreveu aos nel Romanos, capitolo 4 no capítulo 4 e nel versetto 25 e no versículo 25, che noi siamo stati giustificati que nós fomos justificados a causa della resurrezione di Cristo. por causa da ressurreição de Cristo. Gesù è stato crocifisso, Jesus foi crucificado, ma nella domenica mattina mas no domingo de manhã, la Bibbia dice che la tomba a Bíblia diz que o túmulo era vuota. estava vazio. Sai perché? Sabe por quê? Il nostro Signore è risorto dai morti. O nosso Senhor ressuscitou dos mortos. Ma c'è una cosa che noi dobbiamo capire. Mas tem uma coisa que nós devemos entender. Qual è questa relazione tra la resurrezione e la mia giustificazione? Qual é a relação entre a justificação e a ressurreição? È una cosa che noi dobbiamo capire. É uma coisa que temos que entender. Quando Gesù si alza dai morti, Quando Jesus se levantou dos mortos, si intendeva che Dio, se entendia que Deus, nella sua giustizia, na sua justiça, ha accettato il sacrificio del suo figlio. aceitou o sacrifício do seu filho. Pensiamo noi, se Cristo morisse Pensamos nós, se Cristo morresse e non si alzasse più, e não se levantasse, cosa cambierebbe nella mia vita? o que mudaria na minha vida? Praticamente quasi nulla. Praticamente quase nada. Sarebbe più un morto. Seria mais um morto. Ma quando Gesù è stato risuscitato, Mas quando Jesus ressuscitou, Lui mi ha dato il diritto di vivere eternamente. Ele me deu o direito de viver eternamente. Pensate nel giardino dell'Eden. Pensem no jardim do Éden. Una domanda, perché tu pensi che Dio ha messo alla prova Adamo ed Eva? Uma pergunta, por que tu acha que Deus colocou à prova Adão e Eva? Hai già pensato così? Você já pensou assim? Perché che Dio doveva fare quella prova dell'albero? Por que que Deus deveria fazer aquele teste da árvore? Ah, pastore, io penso che quando Dio creò Adamo, Ah, pastor, eu penso que quando Deus criou Adão, Adamo era eterno. Adão era eterno. No, Não. Adamo doveva acquistare il diritto di vita eterna. Adão deveria aquisitar o direito de vida eterna. Perciò che Adamo è stato messo alla prova. Por isso que Adão foi colocado à prova. Vi do un esempio, se Dio non avesse messo Adamo ed Eva alla prova, Vos dou um exemplo. Se Deus não tivesse colocado Adão e Eva à prova, loro vivrebbero sempre con l'idea che a qualsiasi momento potevano sbagliare eles iriam viver com a ideia que a qualquer momento poderiam errar e così essere morti eternamente. e assim ser mortos eternamente. Quando Dio ha messo alla prova quella coppia, Quando Deus colocou à prova aquela cópia, Dio stava dicendo a loro, Deus estava dizendo a eles, da quello che voi, come voi vi comportate adesso in questa prova, daquilo de como vocês vão se comportar diante dessa prova, acquistereste il diritto alla vita eterna. vão adquirir o direito da vida eterna. Perciò che Dio ha detto così, Por isso que Deus falou assim: nel giorno che mangiate da questo frutto, no dia que comeres desse fruto, sarete morti. sereis mortos. Potete capire, sì o no? Allora, loro non sono andati avanti nella prova. Então eles não foram para frente no teste. Nella prova si sono stati falliti, No teste eles faliram, non sono riusciti a passare não conseguiram passar. e la morte è passata a tutti noi. E a morte passou todos nós. Con la resurrezione di Cristo, Com a ressurreição de Cristo, Dio ci ha dato il diritto Deus nos deu o direito di acquisire la vita eterna. de adquirir a vida eterna. Quando Dio ha rialzato Cristo dalla tomba, Quando Deus levantou Cristo do túmulo, in quella parola Dio stava dicendo, naquela palavra Deus estava dizendo: la mia giustizia si soddisfa con il suo sacrificio. a minha justiça se satisfaz com Con il suo sacrificio. o seu sacrifício. Così qualsiasi persona Assim, qualquer pessoa che crede alla resurrezione di Cristo, que crê na ressurreição de Cristo, che Lui si è rialzato dai morti, que Ele se levantou dos mortos, ha diritto alla vita eterna. tem o direito à vida eterna. Amen. Noi non siamo più persone che stiamo cercando di fare qualcosa per la vita eterna. Nós não somos mais pessoas que estão procurando de fazer alguma coisa para a vida eterna. Con la resurrezione di Cristo Com a ressurreição de Cristo, abbiamo il diritto di vivere eternamente. temos o direito de viver eternamente. Perciò che Paolo dice Por isso que Paulo diz che Cristo è stato risuscitato que Cristo foi ressuscitado alla nostra giustificazione. para a nossa justificação. Amen, fratelli.
Adesso tu puoi vivere, per mezzo di Cristo, vivere eternamente. Agora, por meio de Cristo, tu pode viver eternamente. Dio ti ha dichiarato giusto. Deus te declarou justo. Non è che tu sei giusto, Não é que tu és justo, ma che Dio ti ha dichiarato giusto mas que Deus te declarou justo per mezzo della resurrezione di Cristo. por meio da ressurreição de Cristo. Quando Cristo si alza, Quando Cristo se levanta, Dio sta dicendo a me e a te, Deus está dizendo para mim e para você: il suo sacrificio in quella croce o seu sacrifício naquela cruz, mi è sufficiente per la mia giustizia. para mim é suficiente para a minha justiça. Amen, fratelli. C'è un'altra cosa che devo aggiungere. Tem uma outra coisa que eu quero colocar. Tu ti ricordi quando Dio cacciò via Adamo ed Eva del giardino? Você se lembra quando Deus mandou embora Adão e Eva do jardim? La Bibbia dice che Dio rispose a loro. A Bíblia diz que Deus respondeu a eles. Adesso c'è un angelo che custodisce il giardino Agora tem um anjo que guarda o jardim. e nessuno può tornare all'Eden E ninguém vai poder voltar para o Éden con le sue proprie forze. com as suas próprias forças. Ma c'è un salmo nella Bibbia Mas tem uns salmos na Bíblia che dice così: que diz assim: alzate le porte levantai as portas perché entra il Re della Gloria. para que entre o Rei da Glória. E nel salmo dice così, che qualcuno di là risponde così: chi è questo il Re di Gloria? E o salmo diz assim que alguém responde: quem é esse o Rei da Glória? E la voce qua da fuori dice: il Signore dell'esercito, lui è il Re di Gloria. E uma voz aqui fora diz: o Senhor dos Exércitos, Ele Sai, é o Rei da Glória. sai cosa provo a immaginare? Sabe o que eu tento imaginar? Con la resurrezione di Cristo, Com a ressurreição de Cristo, Dio stava dicendo a me e a te: Deus estava dizendo para mim e para você. immaginiamo così che l'Eden era chiuso, Imaginamos assim que o Éden estava fechado, il cancello era bloccato o portão estava bloqueado e qualcuno che cercava di entrare e alguém que procurava entrar non riusciva a farlo. não conseguia entrar. Ma c'è stato uno, Mas teve un essere umano, um ser humano che è risuscitato dai morti, que ressuscitou dos mortos, che ha bussato la porta del paradiso que bateu na porta do paraíso e ha detto così: aprite le porte. e disse assim: abris a porta. Ehi, provo a immaginare qua nella mia idea Eu tento imaginar aqui na minha ideia che gli angeli che custodiscono il paradiso non risposero: que os anjos que cuidavam do paraíso responderam: chi è questo che bussa? Chi è il Re di Gloria questo? quem é esse que bate? Que Rei de Glória é Chi esse? è che vuole entrare qua? Quem é que quer entrar aqui? E la voce della tumba vuota di Cristo stava dicendo a Dio: E a voz do túmulo vazio de Cristo estava dizendo a Deus: aprite le porte del paradiso nuovamente per chi entra il Re di Gloria. abris a porta do paraíso novamente para que entre o Rei de Il Glória. Re di Gloria è il Signore Gesù Cristo. O Rei de Glória é o Senhor Jesus Cristo. Adesso tu puoi tornare a casa con Cristo. Agora tu pode voltar para casa com Perciò Cristo. che Gesù ha detto: Por isso que Jesus falou: io sono la via, eu sou a via, o caminho, la verità a verdade e la vita. e a vida. Nessuno viene al Padre Ninguém vem ao Pai se non per mezzo di me. senão por meio de mim. Alleluia, tu puoi dire questo? Puoi dire gloria a Dio? Lui è la nostra Pasqua. Ele é a nossa Páscoa. Abbiamo il segno del sangue. Temos o sinal no sangue. Abbiamo una patria celeste messa da parte di Dio. Temos uma pátria celeste colocada à parte por parte de Deus. Quando Dio portò via Israele dall'Egitto, Quando Deus tirou Israel do Egito, sono stati trasportati dalla schiavitù foram tirados da escravidão per essere un regno di sacerdoti. para ser um reino de sacerdotes. Dio ti ha tolto dal mondo delle tenebre, Deus te tirou do mundo das trevas, ci ha trasportato a un regno di luce, te levou para um reino de luz, a un regno di amore. a um reino de amor. Ha preso il sangue del suo figlio, Pegou o sangue do seu filho, ha segnato il tuo cuore. marcou o teu coração. E adesso quando lui tornerà E agora quando ele voltará per giudicare gli uomini, para julgar o homem, se tu hai il segno del se sangue, tu tens o sinal do sangue, niente succederà con te. nada vai acontecer contigo. Dopo lui ha risuscitato il suo figlio, Depois ele ressuscitou o seu filho, lo alzò dai soggiorno dei morti levantou ele do dormitório dos mortos per dire a me e a te: para dizer para mim e para você: io sono soddisfatto con il sacrificio del mio figlio eu sou satisfeito com o sacrifício do meu filho. e qualunque che crede in lui ha la vita eterna.
E qualquer um que crer nele terá vida eterna. Qualunque persona che crede in Lui ha il diritto di vivere eternamente. Qualquer pessoa que crê nele tem o direito de viver eternamente. Tu hai fede in Cristo? Tu tens fé em Cristo? Tu credi in questo Cristo? Tu crê nesse Cristo? Questa è la tua Pasqua, fratello e sorella. Essa é a tua Páscoa, irmãos e irmãs. È quello che tu devi celebrare ogni Pasqua che tu passerai nella tua vita. É isso que tu tens que celebrar em cada È Páscoa il que passará giorno, na tua vida. è il giorno della nostra liberazione. É o dia da nossa libertação. Mettetevi in piedi per cortesia. Colocados em pé.